Buongiorno, mi trovo a Starleggia, Campo Volcino, Valle Spluga, pronto a partire per il Pian dei Cavalli. Assisto mezz'ora, lago bianco, 2 ore 45. La giornata è bella, qui in Valle Spluga, è il 18 giugno. Qui sotto Starleggia e ancora più in basso Campodolcino e Torre di San Sisto. Torre di San Sisto. San Sisto, cartello 1780 metri, già sopra San Sisto, bellissimo panorama. Tanti pascoli, valle verde, valle di Starleggia. Si vede anche il Pizzo Stella. Le montagne dello Spluga. Sana, a 2000 metri. Pian dei Cavalli, veramente bello. Pian dei Cavalli, qui sono state ritrovate tracce dell'uomo che cacciava su questo altopiano già 10.000 anni fa. Pian dei Cavalli, cavalli ci sono. Tutta la catena dello Spluga. Veramente fantastico, Pian dei Cavalli. Arrivo al Lago Bianco, Lago Bianco. Per Passo Baldiscio salgo un po' per vedere il panorama e poi ritorno. Conca del Lago Bianco. Si vede il lago di Monte Spluga. Lago Bianco. Simpatica scritta. L'arco allo bianco. Mi ci siedo un attimo. Lago Bianco. Bocca Bianca
su per di qui. Salendo verso la bocchetta che porta in Svizzera, da questa parte Lago Bianco di sotto. Parte Monte Spluga, da questa Pizzostella, che belle montagne. E adesso tira vento, continuiamo per il traverso per arrivare in Svizzera su Rocce Montolano. La Fioretta, per la quale scenderò, San Sisto e in fondo alla valle Campodolcino. Se passiamo in Svizzera, voli bianco-azzurri del SAC vai in Svizzera e andiamo. Svizzero, ora sono in Svizzera, sono sceso una cinquantina di metri sul lato elvetico. Questa sembra essere stata una vecchia cava. E adesso seguiamo i voli azzurri per il bivacco Cabianca. Sono in Svizzera. Bellissimo sguardo sulla valle verde. Ok. Ora bisogna risalire tutto questo pietrame. Continua la salita dalla Excava Svizzera al bivacco Cabianca. Arrivo alla Bocchetta. Questo è Pizzo Sancia, sono già salito, e il bivacco Cambianca è qui sotto. Ecco che si vede il tetto. Sono sceso dalla Bocchetta al bivacco Cambianca. Ero venuto tanto tempo fa, sono salito al Pizzo Sancia, che è questo. Scenderò per la Val Fioretta, San Sisto, Starnuggia. Bivacco Cabianca, 2565 metri. Vediamo l'interno. Il bivacco Cabianca, rifugio d'emergenza,
sezione Valle Spruga. È una stufetta. Ok, scendiamo per di qui. Sarà un po' da ravanare la prima mezz'ora, poi sarà bello. Panorama d'Alta Bianca, Valle Spruga, Chiavenna, Pizzo Stella, in fondo Monte della Val Bregaglia, si vede la parete nord del Badile e del Cengalo. Ecco lassù dove c'è la spaccatura, c'è il bivacco Cabianca, subito dietro la curva. Sono sceso di qui, tutta pietraia, Fioretta, in fondo Pizzo Stella, paesino di San Sisto, da dove sono passato, dove chiederò l'anello. Ecco la cresta che ho fatto, quasi metà sul versante svizzero, venendo dal Lago Bianco. Una piccola dighetta, lo sbarramento. Cartoline veramente. È un ponticello. E qui è una visuale più bella dell'altra. Una bella rinfrescata nel torrente. Un tripudio di rododendri. Che bella valle verde. Poi è arrivato a Starleggia.